buonasera a tutti e benvenuti in Galleria delle Conchiglie, Villa Contarini, Fondazione Giordano Emilio Ghilardi. Questo saluto lo porto a nome del Presidente del Consiglio di Amministrazione, professor Rossoni, che non può essere presente perché è all'estero, e di tutto il Consiglio di Amministrazione della stessa Fondazione e anche della Regione del Veneto, che è proprietaria di questa villa e quindi che ci ospita. Come magari state osservando, noi abbiamo qua davanti una descrizione finanziata dall'Unione Europea, Ministero della Cultura, Fondazione Giordano Emilio Ghilardi, Piazzola Subletta. Perché vi metto in evidenza questi 4 loghi, chiamiamoli loghi per adesso? Vi metto in evidenza questo perché noi siamo qua stasera, eravamo qua anche oggi pomeriggio, e lo siamo anche in altre situazioni collegate ad oggi, perché siamo stati beneficiari, ovviamente a seguito di nostra richiesta, di un provvedimento PNRR, definito TOC. Ecco, questo provvedimento di cui noi siamo stati beneficiari, per la nostra richiesta, ci ha consentito di organizzare questa giornata e altre attività che noi abbiamo messo in campo. Diciamo che dobbiamo affermare che questo progetto sostanzialmente ha, come posso dire, 3 momenti, dopo magari chi mi seguirà sarà un po' più preciso e anche dettagliato, ma dobbiamo chiudere un po', stringere dei tempi. Quindi questo è un progetto che ha una sua storia e ha una sua esperienza. Ecco, è un progetto perché oggi infatti l'abbiamo visto misurato un aspetto di questo progetto, una didattica musicale per persone con disabilità varie. È una storia perché nel nostro ragionamento abbiamo inserito e recuperato e organizzato e finanziato quindi dal PNR almeno in parte il nostro archivio della Fondazione, che è un archivio molto ricco, che ha una sua storia molto importante di un'attività della Fondazione connessa a questa Villa Contarini, ma anche al territorio connesso alla Villa Contarini Fondazione Ghilardi. È un'esperienza che è quella che stiamo vivendo stasera e che dopo qualcuno meglio di me spiegherà. Quindi ci troviamo appunto perché il senso è quello di collegare, quello di stasera, il barocco al contemporaneo, al digitale, ma dopo Mario sarà molto più preciso e dettagliato. Difatti ha curato questo evento di oggi, ma anche un po' tutto il progetto, in qualche modo è stata fatta una squadra. Questa squadra era composta in modo particolare da Mario Nardo, al quale cederò poi il microfono, è stato curato da Martina Antoniolo e da Irene Meneguzzo, da una squadra di persone che sono state inserite in questo lavoro. Ovviamente, come in tutte le cose, io dico sempre, noi siamo delle persone che usano il volontariato con intelligenza, almeno spero sia così valutato, ma in maniera molto professionale. E quindi in maniera molto professionale ci siamo avvalsi della collaborazione dell'ICS, che è l'Istituto Commercio e Servizi di Vicenza, che ci ha fatto in modo che il nostro progetto fosse accolto e anche finanziato, in parte, ovviamente come sempre succede, dalla PNRR. E quindi devo ringraziare Federico Rampin, che è stato un po' l'estensore del progetto, e Andrea Manfredini, che è l'account manager che ci gestisce la parte amministrativa. Quindi a questo istituto di Vicenza va anche a loro il nostro ringraziamento. Quindi alla fine abbiamo vissuto un momento di una squadra di 6-7 persone che hanno avuto modo, la possibilità di entrare nello specifico di quello che noi volevamo dire e fare. Allora i ringraziamenti li ho fatti tutti, io direi che mi fermo anche qua perché ci saranno altri che spiegheranno più nel dettaglio cosa succederà, cosa è successo e cosa succederà. Intanto devo dire che il nostro impegno verso il PNRR
ma i benefici che noi rileveremo sono oramai alla maturazione. Quello di oggi, di stasera, è una delle fasi che va a maturazione, le altre due sono molto avanzate, il sito è già attivo, eccetera, l'archivio è già praticamente anche riorganizzato e lo apriremo al pubblico, anche là con una cerimonia che faremo fra qualche mese. Però, ripeto, ecco, quello che noi ci siamo impegnati a fare in questo progetto lo stiamo veramente realizzando. E di questo noi siamo grati a tutti quelli come Fondazione Ghirardi ci hanno dato una mano e hanno fatto in modo che questo fosse un momento appunto anche di crescita culturale e di impegno anche socioculturale il più importante. E quindi ringrazio anche voi che siete venuti a essere testimoni questa sera di questi passaggi. Io mi fermo qua, però cederei il microfono per i suoi saluti. L'assessore Alessandra Caregale, l'assessore del Comune di Piazzola, che ovviamente ci segue da vicino, da lontano. Lei è una nuova assessore? Assessore o assessore? Assessore, ecco, niente, assessore, chiedo scusa. E quindi che così ci porta i suoi saluti dell'amministrazione, immagino. Grazie. Buonasera a tutti, grazie direttore. Porto innanzitutto i saluti del sindaco Avvocato Milani e di tutta l'amministrazione comunale. È veramente un onore per me essere qui stasera perché questo che vedremo sarà sicuramente una bellissima esperienza che faremo insieme. E un plauso alla Fondazione Ghirardi e un grazie veramente di cuore per quello che stanno facendo per Piazzola. La proposta culturale che propongono è veramente di altissimo livello e credo che Piazzola debba andare fiera di queste esperienze e di questi momenti. Quindi un grazie veramente, un applauso di cuore. Buonasera a tutti. Mi ricollego a quello che ha detto il direttore Cabinato. C'è stata una squadra, è stato un lavoro di squadra, un bel team che ha funzionato, un progetto che questo è durato 1 anno e mezzo, quindi lo diciamo perché ne siamo veramente fieri. E questo evento si chiama La Fucina delle Arti, che riprende il progetto del festival di qualche anno fa, l'orologio ritrovato. Perché l'orologio ritrovato? Perché c'è un orologio del piacere precedentemente, quindi le cronache di quello che era la magnificenza del teatro barocco musicale che si svolgeva qui a Piazzola, noi l'abbiamo recepito grazie a questo libro che uscì nel 1685 per una cronaca della visita del duca di Brunswick qui a Piazzola. Doveva chiudere delle attività molto importanti con Venezia. Ricordiamo che il duca di Brunswick era il padre del futuro re d'Inghilterra e si giocavano grandi partite economiche e politiche chiaramente in quel momento. Ecco, non possiamo che non citare subito Marco Contarini, la figura che all'epoca arrivava da Venezia, aveva intuito l'importanza del teatro musicale e cosa fa? Lui viene qui e crea una realtà fantasmagorica che neanche a Venezia in quel periodo si poteva vivere. I teatri erano esplosi durante il XVII secolo e avevano iniziato a portare persone nobili e il teatro musicale un po' usciva dalle corti principesche, quindi diventava pian piano per tutti. Ecco, c'è questa grande intuizione di Marco Contarini, qui fonda 2 teatri, uno grande e uno detto piccolo perché era il suo teatro privato. Il teatro grande è un teatro magnifico, con una capienza straordinaria, con delle scenografie incredibili. L'eco degli spettacoli che si svolgevano qui a Piazzola fa il giro d'Europa. A Venezia fanno a gara per venire qui, per poter essere invitati, per stare qui qualche giorno in questo luogo che già è diventato mitico. La Fucina delle Arti, il titolo che abbiamo dato a questo capitolo del festival, è dedicato profondamente al femminile. Perché? Perché la Fucina delle Arti era l'ospitale delle orfane, detto loco delle vergini, dove si educavano alla musica, allo strumento, alla recita, all'arte del recitare e ad altre arti. Queste giovani fanciulle orfane che costituivano l'orchestra e le attrici che performavano in queste incredibili opere
barocche che venivano peraltro scritte appositamente per questi teatri, perché il repertorio che veniva passato qui era repertorio site specific, come si direbbe oggi. E come abbiamo fatto noi? Noi abbiamo deciso di fare una cosa specificatamente questa sera, come anche nel festival precedente, che si può vedere solo qui e che si può ascoltare solo qui. Quindi le figure femminili sono al centro e le Amazzoni nelle Isole Fortunate già ce lo dice. Nel XVII secolo la figura delle Amazzoni è molto frequentata nelle opere teatrali musicali, ma qui c'è una particolarità. Intanto già dal titolo, perché il titolo non parla di altri personaggi se non delle Amazzoni, che arrivano in queste isole fortunate dopo le guerre pontiche, approdano in un paradiso terrestre. Di solito nelle opere si citavano anche i re maschili, oppure erano piuttosto messi in secondo piano le Amazzoni. No, qui sono totalmente protagoniste. L'opera è di Carlo Pallavicino e queste mitiche guerriere vivono in un regno matriarcale. È un'opera singolare, come dicevamo, dove viene trattata in maniera molto chiara anche la questione di genere, ma non attraverso travestimenti o equivoci. Viene trattata direttamente in un regno di sole donne, che aveva delle regole precise e che appunto non ospitava gli uomini. Il libretto di quest'opera è proprio di Francesco Maria Piccioli, ovvero il librettista di corte Contarini, che scrisse L'orologio del piacere, che fu lui che ci permise di vedere quello che accadeva, sia con le parole, ma anche con le meravigliose tavole che accompagnavano quel libro. Oggi abbiamo mescolato tutto, abbiamo mixato tutto, abbiamo fatto un crocevia dove al centro abbiamo messo la storia. La storia di Piazzolla, ma anche la storia del teatro musicale. E l'abbiamo fatto in modo site specific, dando voce alla multimedialità. Ed era assolutamente naturale lo fosse, perché Piazzolla è stata multimediale fin dal 1600, grazie proprio alla stretta connessione tra scenografia, macchine ingegnose e stupefacenti tipiche del barocco, effetti incredibili musicali. Se pensiamo alla nostra villa qui, a una sala che si chiama Sala della Chitarra Rovesciata, che permette di sentire la musica anche se noi non vediamo i musicisti. Quindi questa magnificenza, questo stupore multimediale si collega idealmente a quello che noi portiamo avanti con il Festival dell'Orologio Ritrovato. Abbiamo voluto però, dal punto di vista visivo, fare in modo che quella magnificenza, quello stupore, si collegasse ai linguaggi dell'arte contemporanea e del digitale. Quindi fuori dal mondo analogico, scenografico, delle macchine di quell'epoca, ma andando invece all'interno di un mondo assolutamente odierno, contemporaneo. Quindi noi siamo felici stasera, molto felici, molto orgogliosi, perché dopo 345 anni qui risuoneranno note e arie che furono scritte espressamente, le Amazzoni delle Isole Fortunate, per l'inaugurazione del Teatro Grande, l'11 novembre del 1674. È un ritorno a casa e per questo noi siamo veramente orgogliosi e felici di questo lavoro e di questo progetto che è stato portato avanti tramite il progetto PNRR che citava prima il direttore Cavinato. È anche la prima volta che viene eseguito in Italia. Noi questa sera faremo l'esecuzione, è un estratto dell'opera perché l'opera è molto corposa, durerebbe 3 ore, ma quest'opera noi l'abbiamo realizzata grazie alle trascrizioni di Ars Minerva, una compagnia teatrale e musicale barocca che lavora specificatamente su opere sepolte, dimenticate, mai più eseguite, e che poi avremo modo anche di, nella persona di Selin Ricci, che è venuta a trovarci direttamente da San Francisco, ci porterà il suo saluto e ci farà capire quanto questo compendio artistico-musicale, anche oltre l'oceano, abbia persone che hanno fatto ricerca, che si sono focalizzate su questo tema. Oggi pomeriggio ci sono stati poi dei laboratori che sulla multimedialità hanno lavorato con la disabilità, ma anche su questo torneremo tra poco proprio con i nostri ospiti. Quindi io, dopo questa introduzione, darei proprio la parola a Enrico Zanella, che ci raggiunge qui,
Enrico Zanella ha curato i laboratori di oggi pomeriggio con strumentazioni digitali, Soundbeam, che sono dedicati particolarmente al mondo della disabilità. Come abbiamo detto oggi, io mi sono permesso di definire uno strumento musicale democratico, profondamente democratico, che ci mette tutti sullo stesso piano e tutti con la stessa opportunità. Quindi lascio la parola a Enrico Zanella, che ci illustrerà il suo metodo, perché ha creato un metodo su questa tematica, e ci sentiamo dopo. Grazie. Quindi però proprio 5 minuti così diamo spazio anche agli altri ospiti. Allora, come diceva Mario, oggi abbiamo condotto questi laboratori, abbiamo portato qui l'esperienza dell'orchestra Sciascià. L'orchestra Sciascià è un'orchestra che nasce all'interno di una cooperativa, la cooperativa Nazareno di Carpi, nel 2009, e pian piano questa orchestra si è evoluta nel tempo e oggi è diventata insomma una realtà musicale. Qual è la caratteristica di questa orchestra? È quella di essere principalmente formata da portatori di disabilità, siamo 13 in tutto, più alcuni educatori che sono anche musicisti e un po' la mia figura che cerca di orchestrare, diciamo, organizzare un po' l'insieme. Quindi grazie a Mario e alla fondazione, insomma, a questo bellissimo festival, siamo stati invitati per portare testimonianze di questa esperienza che ha preso la forma di un metodo che è stato pubblicato recentissimamente a giugno, che si chiama A Different Conductor, cioè un conduttore differente, cioè un direttore differente, perché è rivolto principalmente a appunto musicisti, educatori che abbiano il desiderio di provare a replicare l'esperienza dell'orchestra Sciascià. È un'orchestra che utilizza prevalentemente strumenti digitali. Oggi il pubblico appassionato, i partecipanti hanno dato prova delle loro abilità e ovviamente in linea con il tema musicale del festival, cioè la musica barocca, abbiamo provato a riproporre l'aria sulla quarta corda, la celebrissima aria sulla quarta corda di Sebastian Bach, e direi che nonostante abbiamo passato 20 minuti con ciascun gruppo, già i primi risultati sono stati veramente incoraggianti e, come mi ha suggerito anche qualcuno, divertenti. E, come dicevo, il metodo si riferisce, quindi si rivolge principalmente a insegnanti, educatori che hanno appunto questo desiderio di replicare l'esperienza che abbiamo, diciamo, su cui abbiamo lavorato per ben 15 anni. E si presenta come un metodo perché la parte iniziale racconta la storia dell'orchestra Sciascià, come si è evoluta, gli strumenti che abbiamo ideato, inventato affinché chiunque potesse fare musica fin da subito in modo però coinvolgente, quindi abbiamo creato dei dispositivi meccanici che appunto davano questa possibilità, uniti ad altri strumenti, oltre a questi ovviamente anche strumenti acustici tradizionali, in modo da unire tutto questo appunto in un ensemble musicale che potesse riprodurre fondamentalmente qualsiasi genere musicale. Nella seconda parte del libro diventa un metodo vero e proprio, quindi diciamo una parte più tecnica, quindi come insegnare alcune strutture musicali, alcuni ritmi, insomma, attraverso un procedimento che è la vera parte originale del metodo, ovvero in questi contesti non è sufficiente affiancarsi ad un ospite, ad una persona con disabilità e dire suona, fai. C'è tutto un approccio molto particolare che viene appunto riportato nel dettaglio e quindi vengono fornite queste strategie che appunto abbiamo messo a punto nell'arco di 15 anni, che riteniamo molto utili per chi volesse provare a riproporre questa cosa. L'orchestra Sciascià la potete trovare anche online, quindi su YouTube, giusto per chi volesse sapere di cosa si tratta. Alla fine del libro proponiamo dei QR code, cioè dei codici che rimandano direttamente alle parti suonate dai ragazzi, in modo da capire nel dettaglio come questo, diciamo, come il nostro metodo si sviluppa nella pratica.
Io ho detto tutto, Mario. Ok. Grazie. Bene, quindi a Different Conductor, per chi fosse interessato, è disponibile anche sulle principali piattaforme, quindi Amazon e similari. Niente, grazie. Grazie Enrico per questo lavoro prezioso. L'Orchestra Sciascià è un progetto che è partito, come diceva, da circa 15 anni più o meno, ed è arrivato a performare in giro per l'Europa. È stato un lavoro lento, no? Piano piano, ma poi è cresciuto sempre di più, e adesso è diventato qualcosa di riferimento anche a livello internazionale. Multimedialità, dicevamo, quindi la multimedialità che poi la vedremo tramite questo schermo, era una parte del progetto, era una parte del linguaggio dell'Officina delle Arti e chiaramente di quello che è la parte scenografica delle Amazzoni del Riso Infortunate. E su questo abbiamo chiesto in primis ad Anna Maria Monteverdi, che è professoressa di storia del teatro e scenografia all'UNIMI, di venirci a dare una mano, perché era stata già nostra ospite nel festival precedente, e stavolta nel progetto di dare una scenografia all'opera, ma non solo, perché stasera quello che vedremo e che accompagnerà i musicisti è una vera e propria installazione artistica, a prescindere dalla didascalia, non è necessariamente da leggere come qualcosa che va accompagnato in tutti i sensi a quello che viene cantato. C'è sicuramente una descrizione della storia, ma c'è anche molto altro, c'è un compendio anche qui di quello che è la bellezza del mondo contariniano. Anna Maria Monteverdi poi ci ha introdotto Vincenzo Sansone, professore dell'Accademia di Lecce, che ha curato con Sasha Piccolo la scenografia, tutto il lavoro. Abbiamo creato un concept sul quale è partito tutto e alla fine, per quello che noi abbiamo visto, è andato anche oltre quello che noi immaginavamo, quindi siamo molto felici. Io li inviterei qui entrambi e così ci racconteranno come è nata la scenografia per le Amazzoni delle Isole Fortunate. Un po' alto per me, grazie. Passiamo un pochino. Ok, grazie, ringrazio davvero la Fondazione Ghirardi per questo invito e questo evento davvero eccezionale, un concerto multimediale. Io ero già stata qua 2 anni fa e avevo apprezzato l'apertura nei confronti delle nuove tecnologie, della multimedialità. Ho visto tante installazioni, un po' di videomapping, ho detto succede qualcosa di straordinario qua dentro, e poi dopo 2 anni sono stata richiamata qua per poter realizzare effettivamente qualcosa. 2 anni fa ho fatto una piccola lezione e adesso invece abbiamo realizzato nella pratica qualcosa di veramente molto bello. Allora, prima di tutto una cosa istituzionale, porto i saluti del mio Dipartimento Beni Culturali e Ambientali dell'Università Statale di Milano, e il direttore Giorgio Zanchetti, che è uno storico dell'arte, il musicologo Emilio Sala, che è direttore del biennio di musica e performance, e dell'ordinario di storia del teatro, che mi ha detto fai tante fotografie perché lo vogliamo vedere, e fin d'ora vi invitiamo a portare a lezione un po' di questo materiale che vedo che stanno documentando tantissimo, fotografie e video, quindi se venite a lezione noi siamo molto molto contenti. Allora, entriamo nel merito, no, della scenografia. Noi abbiamo a che fare con la scenografia digitale, quindi non una tecnologia solamente video, sarebbe veramente limitante dire questo, perché abbiamo a che fare con software di editing molto avanzati, con grafica animati, ma in generale nell'ambito della scenografia digitale ci occupiamo ovviamente anche di sistemi di realtà aumentata, quindi videomapping, che sicuramente conoscerete come tecnica, e con sistemi anche immersivi di realtà virtuale, e anche con algoritmi di intelligenza artificiale, perché ebbene si sono sbarcati anche a teatro questi sistemi così avanzati. Ovviamente queste sono, anzi possono essere, potrebbero essere gli strumenti della nuova meraviglia, quindi per usare appunto un termine che ha a che fare con il barocco. Dico
possono essere, potrebbero essere, dipende dal progetto, dipende dal lavoro appunto che può esserci dietro. Rispetto al lavoro, nel dettaglio parlerà Vincenzo Sansone, che nella pratica insieme con Sasha Piccolo ha realizzato tutto questo. Mi piace solo anticipare che davvero abbiamo voluto riportare un po' i temi emotivi del barocco. Uno fra tutti, ci tenevamo, era questo rapporto tra naturale e artificiale, il tema delle tante prospettive, dell'illusione prospettica, ma anche un po' reinterpretato, reso anche con colorizzazioni diverse, insomma molto libero anche nella iconografia. Spero che questo vi piaccia davvero, poi Vincenzo ne parlerà un pochino di più nel dettaglio. Mi è stato chiesto di dire due cose, ma veramente due cose sul barocco digitale. Ok, parliamone, nel senso che questo termine è stato veramente utilizzato a proposito del videomapping, perché quando è nato ormai un po' di anni fa questa tecnica appunto di proiezione architetturale con effetto tridimensionale, veramente era considerato una tecnica di una tale illusione, di una tale illusione percettiva, di volumetria, no? di effetti, che è stato richiamato effettivamente il barocco. Con questo elemento appunto del barocco pittorico, scenografico, quindi l'illusione prospettica, ma anche l'idea di una simulazione dei materiali pittorici, architettonici, il tranleuil, il quadraturismo e le tante prospettive, punti di fuga che ci ricordano e ci riportano appunto a Giacomo Torelli o ai Bibieni, insomma i grandi nomi appunto del barocco teatrale. Ebbene, queste sono veramente le nuove macchine della visione, le macchine pittoriche, le macchine tecnologiche che possono veramente raddoppiare un effetto meraviglia, un effetto stupore. Ma non ci limitiamo solo al videomapping, perché oggi al videomapping si sommano anche gli elementi che arrivano appunto dall'intelligenza artificiale. Bene, se andate a Barcellona, dalle 6 in poi, davanti a Casa Batlló, se vi piazzate davanti a Casa Batlló, potete trovare uno dei videomapping più belli, ma tutte le sere, davvero, realizzato da Refik Anadol, che unisce l'aspetto appunto dell'animazione digitale con i sistemi di algoritmi di intelligenza artificiale, ma anche molti artisti come Davide Quaiola si ispirano direttamente al barocco, italianissimo Davide Quaiola, che trasforma le tecnologie computazionali in una tavolozza, quindi pitture rinascimentali e barocche che trasformano, diciamo così, che danno vita a forme, composizioni complesse digitali attraverso appunto sistemi computazionali. In realtà mi piace dire che viviamo in un mondo pieno di elementi barocchi, bisogna saperli riconoscere. Guardandoci intorno, per esempio, le bellissime fotografie di Massimo Vitali, non so quanti di voi conoscono questo grande fotografo italiano, queste prospettive all'infinito che ricordano davvero le scenografie del Torelli del 1650 o le figure umane messe nel verde, no? Quasi nei boschetti di verzura, che ricordano proprio come fossero delle allegorie, delle figure mitologiche all'interno di un affresco di Pietro da Cortona. Il riferimento per me, diciamo così, pittorico e barocco più importante rimane un elemento, la scenografia di Margherita Palli per Luca Ronconi. La Tosca 1997, Teatro alla Scala, decide di utilizzare come riferimento ideale gli affreschi della chiesa di Sant'Ignazio di Loyola, e quindi questo fondale diventa come un capriccio di tanti di questi affreschi con le prospettive sotto il su così difficili, così incredibili, e lei tuttora dice: io mi ispiro ad Andrea Pozzo, appunto autore del tardo barocco romano. Io termino soltanto dicendo che viviamo in un'epoca di grande ibridazione, di mutazione, di nomadizzazione, come si dice oggi, forse di cui forse appunto le Amazzoni sono un po' il simbolo, e anche l'arte in questo momento vive un momento di grande trasformazione, di grande ibridazione con la tecnologia, e mi viene da dire oltre l'antropocentrismo, giusto? Va bene, lascio la parola a Vincenzo.
ringraziamenti per la Fondazione Ghirardi per questa occasione bellissima. Io spenderò 2 parole per darvi una chiave di lettura dell'aspetto visivo che vedrete in questo concerto. Non è una scenografia, nel senso che non è una messa in scena dell'opera, ma appunto sono dei brani estratti. E quindi come rendere visivamente quest'opera che non viene raccontata effettivamente, ma viene suggerita attraverso il suggerimento visivo, così come alcuni estratti musicali suggeriscono quello che era l'opera, allo stesso modo deve fare il video in questo caso. E quindi ho lavorato con quella che io definisco una drammaturgia visiva, cioè attraverso un concept che ci siamo dati ho costruito una mia personale visione delle Amazzoni, una visione però che è legata al luogo dove è stato realizzato. E parlando appunto con i membri della Fondazione Ghirardi, ho detto che l'orologio del piacere erano 3 giornate di festa e io ho immaginato questo come se fosse un 4º capitolo che collega direttamente il 600 a oggi, e quindi troverete riferimenti storici ma riferimenti attuali anche presenti, proprio nell'idea di collegare il passato col presente. Io sono fondamentalmente anche uno storico del teatro, anche se appunto mi occupo poi tecnicamente anche del video, quindi la mia ispirazione più grande è la storia del teatro, in particolare quella del barocco. Giacomo Torelli è uno dei massimi, appunto, che veniva chiamato il grande stregone del teatro barocco ed è uno dei riferimenti. E attraverso queste visioni vorremmo suggerire appunto queste idee, vorremmo che foste voi in qualche modo a costruirvi una vostra storia. Cosa vedrete? L'opera, appunto, Mario ha anticipato un po' quali sono i temi. C'è un antefatto che nell'opera non viene raccontato, c'è queste donne che raggiungono queste isole, quindi voi vedrete queste suggestioni. E attraverso un mix di elementi ci sono delle riprese che riprendono una tecnica di un grande artista, Giacomo Verde, la sua tecnica del teleracconto. Cos'era? Era una ripresa di oggetti in macro con la videocamera che raccontavano una storia, e troverete questa tecnica. Troverete immagini astratte, troverete immagini che provengono dalla storia dell'arte, e il tutto è raccontato attraverso una linea, cioè non lo svelo perché poi vorrei che foste voi a capirlo, ma l'ho interpretata come se fosse una tempesta di Shakespeare, dove c'è un mago prospero che in qualche modo crea queste visioni, e qui c'è un animale che crea questi mondi. E gli Amazzoni ci sono o non ci sono? Ci sono, a volte diventano Dioniso e Arianna, attraverso le pitture vascolari, il famosissimo vaso di Pronomos, che è l'elemento che noi facciamo sempre vedere a lezione quando parliamo della nascita del teatro. È un vaso in cui viene raccontato il passaggio da quello che era il rito in onore di Dioniso a quello che è la formalizzazione del rito in spettacolo. E quindi vedrete questo. E poi che cosa mi piace? Altre 2 cose e poi chiudo. L'idea che mi ispira quando lavoro, e lavoro fuori dai miei territori, non lavoro mai nella mia città natale, è Italo Calvino, Le città invisibili, perché Calvino diceva che è lo straniero quello che è in grado di far vedere all'abitante del luogo le cose che l'abitante del luogo non vede più. Non lo vede più perché è quasi assuefatto dalla sua quotidianità, quindi uno straniero che non le ha mai viste le riporta e le riporta all'attenzione di chi vive i luoghi. E le altre cito un maestro, qui mi riferisco molto del teatro, un maestro russo, Vasily Meyerhold, che appunto nell'inventare una tecnica teatrale, quella che per la recitazione, che era la biomeccanica, partiva da una teoria della riflessologia di James, che James usava un postulato: vedo l'orso, ho paura, tremo. E diceva James, non è così effettivamente, perché il postulato reale è: vedo l'orso, tremo, ho paura. Cosa significava questo? L'azione fisica viene prima dell'emozione. Quindi io tremo e a quel tremore poi associo la paura che è l'orso, ma io posso tremare per il freddo, per altre cose.
Ecco, perché ho citato questo maestro? Perché quello che vorrei è che questo lavoro lasciasse in voi qualcosa. Io non voglio suggerire nessuna emozione, non mi interessa. Vorrei che le immagini e i racconti che vedrete durante il concerto vi lasciano una sensazione fisica, che poi quella sia positiva o negativa, che possiate dire non mi piace per nulla, oppure bellissimo, le emozioni poi siete voi a collegarle. E quindi troverete Piazzolla, troverete mitologia, le Amazzoni le vedrete, non le rivedrete, le vedrete in tante vesti. Sono una presenza che c'è, ma può anche non esserci. Sarete voi poi a costruirvi dentro questa visione la vostra storia. E quindi troverete, per concludere, 3 momenti chiave, così vi do appunto un modo per leggere quello che vedrete. Ci sono questi 3 momenti: le Amazzoni che arrivano sulle isole, le Amazzoni che vivono felici sulle isole, appunto come diceva Mario, questo mondo femminile, l'invasione di queste isole e quindi lo scontro uomo-donna nuovamente viene portato alla luce, e poi l'idillio finale dove il femminile e il maschile si rincontrano e trovano un'armonia. Io ho concluso, grazie, buona visione e buon ascolto. Bene, come diceva appunto Vincenzo, e citando Calvino, chi arriva a Piazzolla da fuori fa una lettura che per chi vive qui a volte non è possibile, perché giustamente va talmente in simbiosi che diventa la quotidianità, la normalità. Andiamo ad accennare l'aspetto musicale velocemente per poi arrivare all'inizio del concerto. Come vi dicevo prima, noi abbiamo lavorato sulla trascrizione musicale di Ars Minerva. Ars Minerva è questa compagnia straordinaria che ha sede a San Francisco. La direttrice artistica Sally Ricci cura tutto il palinsesto, la programmazione, le scelte artistiche di questa compagnia, e sono arrivati a realizzare ben 9 opere che non sono mai più state eseguite in tempi moderni, e ben 2 del patrimonio di Piazzolla, ben 2 del patrimonio contardignano che giace alla Marciana. Va oltre il concetto di compagnia teatrale, perché ci sono sì i musicisti, i cantanti, la direzione artistica, ma poi ci sono anche gli appassionati, ci sono anche i filantropi, cioè è una comunità Ars Minerva. Noi siamo felicissimi di chiamare qui Sally Ricci, che è venuta a salutarci direttamente da San Francisco. Buonasera, grazie Mario. Vorrei ringraziare la team della Fondazione Ghirardi e dell'Orologio Ritrovato per la loro gentilezza, il signor Gabinato, Mario, Martina e Irene, e anche tutte le persone che ho incontrato da ieri per la gentilezza veramente. E sì, sono molto felice di essere qui. Come Mario ha detto, mi chiamo Sally Ricci e nel 2013 ho creato Ars Minerva a San Francisco. E Ars Minerva è una compagnia d'opera che la missione dunque è di ricreare queste opere che sono state scordate, e molte di queste opere sono i manoscritti sono alla Biblioteca Marciana e dunque fanno parte della collezione Marco Contarini. E dunque noi abbiamo ricreato diverse di queste opere e quando dico ricreato è che dunque ci sono i manoscritti e dobbiamo fare uno spartito moderno, e questa è la trascrizione. E dopo, quando abbiamo fatto lo spartito moderno, poi possiamo suonare l'opera con una regia in un teatro, ma questo è il primo passo, è fare la trascrizione dello spartito. E dunque 2 opere della nostra collezione sono state create qui. Dunque le Amazzoni nelle Isole Fortunate nel 1679 e Ermelinda nel 1680, e tutte e 2 bellissime opere. Come dico sempre, per me queste opere sono i miei bambini e dunque sono molto, molto collegata a queste. E sì, dunque l'importanza di
di suonare le opere scordate, le opere che nessuno più suona e sì, è molto importante perché io devo dire, quando ho iniziato, prima di iniziare Ars Minerva, ero già musicista barocca, ma quando ho voluto iniziare molte persone sono venute a dirmi: sai, se un'opera non è stata suonata è che non è buona, non è un'opera che si deve suonare. Poi altre persone che dicevano: ah, ma come queste vecchie opere italiane in America, e io non ho ascoltato nessuno e dunque sono andata avanti e viviamo ancora e c'è sempre molto più interesse nel nostro lavoro e devo dire che queste opere del periodo barocco sono molto moderne, molto più moderne delle opere che vengono dopo e che non parlano solamente di regine o di re, ci sono veramente personaggi incredibili come oggi per esempio a Hollywood puoi vedere superhero o cose così e dunque ci sono molte persone giovani che sono interessate da queste opere perché è una grande sorpresa per il pubblico di scoprire che il periodo barocco era un periodo di sorpresa, di entertainment e di gran divertimento e di bellissima musica. E poi anche per la storia della musica è importante perché le persone che non sono musiciste barocche per esempio conoscono Monteverdi, poi Handel, ma tra Monteverdi e Handel ci sono tantissimi anni e anche per lo stile le persone dicono: ma come mai questa differenza? Perché infine suoniamo sempre gli stessi compositori e delle volte ci sono 80 anni fra questi compositori e non si capisce più la storia della musica, non si capisce più la storia dell'opera e dunque diventiamo facciamo il repertorio, ecco, solo il repertorio conosciuto e che le opera houses vogliono fare perché sono conosciute. Però dobbiamo combattere questo e dobbiamo essere fieri del patrimonio e dobbiamo suonare tutte queste opere perché è una logica della storia della musica, il nostro patrimonio e sono opere bellissime, molto moderne, come Mario anche stava dicendo, nelle Amazzoni e nelle Isole Fortunate c'è questa questione del genere che come forse sapete è molto importante a San Francisco. E dunque molte persone giovani anche si sono ritrovate in queste Amazzoni, ma diverse opere della collezione Contarini sono molto moderne e dunque vi invito a passare più tempo a leggere queste storie, a sapere di più e certamente a suonarle qui e a fare scoprire al pubblico tutto quello che è adesso scordato e anche che la storia non è lineare e la storia ritorna sempre e in maniera molto sorprendente. Dunque tutto questo è una grandissima avventura incredibile e spero dunque che qui e anche in altri posti nel mondo tutte queste opere saranno suonate, ma anche altre opere che sono ancora scordate o oscure e dunque congratulazioni all'orologio del ritrovato e alla Fondazione Ghirardi per suonare stasera le Amazzoni nelle Isole Fortunate che sono di ritorno e anche l'inizio di tante altre opere. Noi vi ringraziamo perché, come vedete, vi facciamo attendere questo concerto, ma dovevamo raccontarvi tutto questo, perché è fondamentale, perché quello che poi noi vedremo e ascolteremo è frutto di questo percorso qua. E andiamo a chiudere i nostri interventi per poi partire con il concerto e riallacciando proprio il ragionamento di prima, cioè chi è straniero riesce a cogliere, no? C'era appena testimoniato anche Céline questa cosa e fu grazie proprio a una persona che non viveva qui, che durante un passaggio fortuito in questa città si creò un innamoramento. Questa persona che quest'anno
ricorrono 55 anni da quel 1969 in cui acquistò questa villa e la restituì allo splendore, era il professore Giordano Emilio Ghirardi, che poi creerà la Fondazione Ghirardi negli anni '80, ma già da prima farà un rilancio incredibile con delle tempistiche forse anche impensabili oggi nelle velocità di realizzazione. E per chiudere il quadro chiamo qui il dottor Cavinato che ci dirà due parole proprio su questa celebrazione che accompagna tutto questo progetto, che è stato il progetto del Bando TOC, che ha questa parte culturale, la parte di upgrade digitale grazie all'archivio che si sta creando, al nuovo sito che è andato online, che è molto esaustivo e dove troverete un sacco di informazioni. Quindi chi era il professor Giordano Emilio Ghirardi? Questa volta devo leggere, perché è il nostro obbligo in onore e in memoria, ecco, del professor Ghirardi, se siamo qui. Siamo qui perché, come diceva Mario, questo professore di origine veneta, trevigiana, passando con la nebbia per questi territori, vide la Villa Contarini. Giordano Emilio Ghirardi è nato nel 1898, quindi qualche secolo fa. È stato un docente, ricercatore, imprenditore e pioniere nel settore farmaceutico italiano del Novecento. La sua genialità e intuizione hanno giocato un ruolo chiave nel leggere le opportunità dello sviluppo tecnologico dopo la Grande Guerra, contribuendo a fondare le basi dell'industria farmaceutica italiana. Stiamo parlando di un personaggio di notevole spessore. Ghirardi, con una solida cultura scientifica derivata dagli studi medici a Padova e Milano e una vasta cultura umanistica, ha saputo coniugare la sua competenza con una visione ampia e aperta della società. La sua figura incarna l'immagine di un imprenditore capace di unire cultura scientifica e genialità per guidare lo sviluppo industriale, segnando un periodo in cui crescita e produzione caratterizzavano le scelte economiche del paese. Nel 1934, con questa visione, fonda a Milano la propria industria farmaceutica, la Società Italiana Medicinali e Sintetici, detta SIMES. Qualcuno che magari ha i capelli tra il grigio e il bianco, come sottoscritto, ricorderà che questa villa per un po' è stata anche chiamata SIMES, per lo sviluppo di prodotti cardioterapici. In collegamento alla SIMES crea l'Istituto Cardiologia Sperimentale di Milano. Ecco, Giordano Emilio Ghirardi è una figura poliedrica, docente, imprenditore e pioniere nel settore farmaceutico, come dicevo, italiano del Novecento. Un intellettuale capace di coniugare le esigenze dell'economia reale con l'innovazione, anticipando quella che sarebbe diventata una strada fondamentale per l'affermazione dell'impresa italiana nella competizione internazionale. Ghirardi, in altre parole, non solo intuì, ma fu egli stesso protagonista di un impegno eccezionale, emblematico, di una sapiente miscela tra genio, storia, cultura e scienza dell'avanguardia. A ben vedere, si tratta dell'alchimia alla base del successo dei grandi imprenditori italiani, di ieri come di oggi, da Enzo Ferrari, Adriano Olivetti e molti altri. Quindi imprenditore di successo, ma anche uomo conscio del suo valore sociale. Se pensiamo all'orto botanico sperimentale che realizzò il Toscolano moderno per coltivare specie di difficile reperimento contenenti principi cardioattivi e antitumorali, oggi gestito dal Dipartimento di Scienze Farmaceutiche dell'Università Statale di Milano, la stessa università della professoressa Monteverdi. Noto per il suo impegno filantropico, si è distinto particolarmente per il suo contributo al restauro della storica Villa Contarini qui a Piazzale su Brenta. Nel 1969 Ghirardi acquista la villa, che versa in uno stato di abbandono e in un marcato deterioramento strutturale. Si assume l'onere di avviare un ambizioso progetto di recupero e restauro, restituendo la villa e il suo parco al loro antico splendore, e qua leghiamo
la sua apertura culturale al suo essere imprenditoriale. Nel 1970, quindi solo un anno dopo, Villa Contarini viene aperta al pubblico e diventa sede di eventi scientifici e culturali di rilevanza nazionale e internazionale. Questo impegno nel recupero del patrimonio storico non solo restituisce alla comunità un luogo di inestimabile valore, ma rappresenta il segno tangibile del profondo amore di Gherardi per la cultura e la conservazione del passato. Nel 1986 Gherardi, in linea con la sua costante dedizione alla ricerca medica e alle cause sociali, dà vita alla Fondazione Giordano Emilio Gherardi Onlus, quelle che conosciamo oggi. Tutt'oggi la Fondazione si distingue nel ruolo di promotore di eventi culturali e iniziative di utilità sociale in collaborazione con istituzioni nazionali e internazionali. Dopo la morte del Gherardi, nel 1990, la Fondazione proseguirà nella sua attività culturale e nel 2005 la villa viene ceduta alla Regione del Veneto, concordando il nome della villa in Villa Contarini Fondazione Giordano Emilio Gherardi. Quindi quando noi sentiamo parlare di Villa Contarini, oggi si chiama Villa Contarini Fondazione Giordano Emilio Gherardi, che non è la Fondazione Giordano Emilio Gherardi Onlus. Sono due cose diverse. La modernità della figura di Giordano Emilio Gherardi è innegabile e la sua lezione è di un'attualità straordinaria, come dimostra la feconda attività della Fondazione, a lui intitolata, che spazia in iniziative di valore internazionale nei vari campi culturali. Grazie a tutti. Allora siamo pronti, manca la musica. Abbiamo affidato il progetto musicale a una nostra conoscenza, già dal festival precedente. Il maestro Stefano Trevisi ha realizzato l'highlight dell'opera, ha selezionato le arie, ha creato un ensemble appositamente per questo concerto che, volendo essere sempre site specific, si chiama Le Naumachie, in omaggio ai giochi d'acqua e alle battaglie navali che si svolgevano appunto ai tempi dell'orologio del piacere. Quindi andiamo a cominciare. Grazie. Illustrissimo ed eccellentissimo Signore, il volo d'un'aquila generosa fu venturoso presagio dei più fortunati avvenimenti alla culla di quel grande che solo vide tributario al suo scettro l'ampio giro dell'universo. Ed io concepisco argomento dei più lieti successi alla comparsa di questo dramma, mentre lo vengo scortato dal volo dell'aquila gentilizia dell'eccellenza vostra, nascendo sotto l'ombra riverita del suo patrocinio. Né qui con penna adulatrice, ruminando nei secoli trasandati le vite grandezze compendiate nelle glorie di vostra eccellenza, cercherò di fare eco alle voci di quella fama che rende celebre il di lei nome a tutta la nostra Europa, perché, conoscendomi inabile a poter adeguatamente esprimerle, stimo opportuno di tacitamente ammirarle e con divota ammirazione però tacerle. Con questo mio ossequioso silenzio accompagno però al benigno accadimento dell'eccellenza sua questi aborti della mia penna figliati dalla mia riverenza, per meritarsi il quale, oltre la prerogativa dell'applicazione, ostentano il titolo che mi dichiara di vostra eccellenza, umile, ossequioso servo suo, Francesco Maria Piccioli.
argomento dell'opera. Vinte sul termodonte le Amazzoni, passate ad abitare le stesse nelle isole fortunate, pensò Sultan, re degli Etildi, di rendere al suo scettro tributaria e sorgente. Fece perciò, maldito pretesto di macchinato naufragio, approdare a quelle spiagge Anapiet, suo capitano, il quale sotto il nome di Numidio Corsaro fu anche dalle stesse benignamente soccorso ed accolto. S'obbligò questi con la sua permanenza, fra gli altri l'affetto di Pulcheria, regina principessa delle Amazzoni, onde, assediate queste successivamente dalle armi del sultano, gli riuscì con le sopraddette confidenze penetrare i disegni di Pulcheria, che fingendo trattati di pace tramava all'inimico di propria mano la morte. Svelato perciò sopra un foglio consegnato alle ali di un dardo il tradimento al suo re, fatta prigioniera, Pulcheria causò, senza spargimenti di sangue alcuno al suo signor, la vittoria. Con questi ed altri favolosi accidenti si forma l'intreccio del presente dramma, che riceve il titolo di Amazzoni delle Isole Fortunate.
Era l'11 novembre del 1679 che il Teatro Grande di Piazzola sul Brenta vive la grande messa in scena delle Amazzoni delle Isole Fortunate. Piazzola aveva un suo teatro, Marco Contarini l'aveva costruito per il suo palazzo. Fu l'evento importante della stagione di quel 1679. Fu l'evento musicale più importante di tutta Europa. Ospiti di Marco Contarini erano il Duca di Mantova, Guglielmo III, principe di Bozzolo, Ernesto Luigi, Langravio di Assia, gli ambasciatori di Francia e gli ambasciatori d'Inghilterra con il loro seguito, più di 300 dame, quasi 400 patrizi veneziani e ospiti da tutta Europa. Il teatro che Marco Contarini aveva creato per Piazzola aveva 1000 posti. Era una macchina meravigliosamente moderna e innovativa e lui lo sapeva, a tal punto che decise che per ritirare le chiavi per entrare nei palchi del teatro ogni invitato dovesse mandare un servo per poterle ricevere, in modo tale che nessuno potesse vedere la magnificenza e l'opulenza di quel teatro. Marco Contarini era un fine politico, un uomo astuto, ma un grandissimo uomo di cultura, che nel suo palazzo, qui a Piazzola sul Brenta, aveva avviato un processo culturale importantissimo, dando vita a quel famoso Loco delle Vergini. Le isole delle Amazzoni Fortunate rappresentano uno dei momenti più alti e significativi di questa fine del Seicento, per i numeri che Contarini mise in moto per la realizzazione di quest'opera, che fu affidata per il libretto al caro Francesco Maria Piccioli, che più tardi scriverà L'orologio del piacere, e a Carlo Pallavicino, autore, come ci è stato detto prima, dimenticato, ma che all'epoca era uno degli autori di punta dell'opera barocca veneziana. Carlo Pallavicino aveva scritto delle opere significative, a tal punto da essere chiamato a Dresda per diventare il compositore di riferimento dell'imperatore. Rientrato a Venezia per l'inaugurazione del teatro di San Cassiano di San Giovanni Crisostomo, si ferma a Venezia per un periodo e inizia a scrivere, prima di questo 1679, quasi un'opera all'anno per i teatri veneziani, finché Contarini gli affida l'opera di apertura e di inaugurazione del proprio teatro, Le Amazzoni delle Isole Fortunate. Già una rivoluzione nel titolo, la prima opera nella storia del teatro barocco in cui nel titolo ci sono le Amazzoni e non i nomi degli uomini, degli eroi o dei soldati che le hanno sconfitte. Il fuoco e l'attenzione che Contarini vuole in quest'opera è che sia data tutto a questo universo femminile. Carlo Pallavicino crea quest'opera mastodontica, ne parleremo dopo dei numeri degli artisti presenti in palco. Sappiamo solamente che fu una prima assolutamente indimenticabile. Se la testimonianza più rilevante e dettagliata di questa prima ce la riserva il Mercure Galant, una rivista francese che nel dicembre, un mese dopo di quel 1679, riporterà una recensione dettagliatissima soffermandosi su tutte le fantastiche macchinazioni, come vengono chiamate nel libretto, nell'indirizzo rivolto al lettore, messe in campo dagli artisti, dagli artigiani, per ricreare tutti gli effetti necessari per quest'opera. Un'opera che ha molti livelli di lettura, quello politico, non dobbiamo dimenticare che Contarini era un uomo chiave della politica estera della Repubblica di Venezia, ma era un fine letterato, la lettura
dalla parte più strettamente amorosa, ma anche la lettura sociopolitica e geopolitica di quel momento storico che Venezia stava vivendo, il tutto condensato all'interno di 3 ore di musica. Questa sera abbiamo dovuto chiaramente scegliere una strada e siccome intorno a questo progetto ruota tanto amore, la linea dell'amore di Carlo Paladini che emerge dalle Amazzoni di Carlo Pallavicino è quello che terremo. Un amore che spezza legami, crea legami, un amore che va oltre i generi. E la prima serie di arie che vi presentiamo sono quelle che vi illustreranno e vi presenteranno le protagoniste di quest'opera. Dalla Regina Pulcheria, che racconterà nella sua primaria avevo risolto, lei racconta e confessa a Florinda che finalmente aveva risolto il suo problema, non essere più innamorata di un uomo, e invece arriva Numidio, lei ancora non sa che è una spia del sultano etiope. E poi Florinda che le dice chi si innamora non avrà mai più pace, questo amore con questo sentimento dell'amore contrastato. Giocasta che dice farò la ritrosa per poi più non amar, perché è quello che vuole imparare dalla sua regina, saper essere padrona dei propri sentimenti. E poi quest'ultima aria di questa prima serie, sempre cantata dalla Regina Pulcheria, Non amar, che è un invito, non farti catturare dai lacci dell'amore, ma è quello che lei, nel raccontare le sue Amazzoni, nel dire e suggerire le sue Amazzoni, cerca di ricordare se stessa, perché è già avvinta dall'amore che prova per Numidio. Noi tardi d'amor si
Il cuore di Pulcheria, lungo tutto il corso dell'opera, anche quando alla fine deciderà per il bene delle proprie amazioni, è
e il cuore di un'Amazzone è quello. Ad una guerra sono chiamata. Gli etiopi, anche qui Piccioli un po' attinge da varie fonti, da Diodoro Siculo, dalla tradizione. Nella tradizione erano gli egiziani, lui li identifica come il popolo etiopico. Gli etiopi sono arrivati alle Isole Fortunate, assediano il palazzo di Pulcheria, vogliono soggettare le Amazzoni. Pulcheria è chiamata a fare battaglia, ma il suo cuore non lo vuole. E quest'area ha una doppia lettura. Vuole far vivere nella pace le sue Amazzoni, sa che perché questo debba accadere deve farle combattere. Ma dall'altra parte c'è un'altra guerra che è nel corso del cuore di Pulcheria, ed è questo amore per Numidio che lei cerca costantemente di contrastare. A battaglia è un inno alla guerra per dare forza alle sue Amazzoni, ma soprattutto forza a se stessa contro il dardo di Cupido. Siamo in un'area di grande impatto, una delle poche aree di quest'opera nella tonalità di Re maggiore, che l'opera gira nella tonalità del Fa, nella tonalità del Si bemolle, nelle tonalità del Sol minore. Poche sono le opere in Re maggiore e in movimento ternario. Ma la cosa estremamente interessante di quest'area è la presenza della scena in cui si svolge all'interno del gabinetto di ricamo. Quindi Piccioli e Pallavicino immaginano che nel palazzo della regina Pulcheria vi sia un gabinetto in cui le Amazzoni ricamano e filano e creano questi tessuti e questi tendaggi. Quanto di più anti-Amazzone si possa pensare, quanto di più anti-Virago. Allora qui c'è una spiegazione di ordine storico al loco delle Vergini presente a Piazzola sul Brenta. Pensate che Contarini si scocciò nell'organizzazione delle Amazzoni delle Isole Fortunate. Una delle cose per le quali si scocciò è che il libretto fu stampato a Padova, perché a lui era sfuggito che si poteva mettere in piedi una tipografia ed insegnare a queste 38 giovani che vivevano a Piazzola, figlie, orfane o provenienti da famiglie socialmente non elevate, che quindi lui aveva identificato come bisognose di essere assistite in una formazione, la matematica, la letteratura, la musica, la danza, i lavori manuali. Lui non aveva pensato che effettivamente si potesse mettere in piedi anche una tipografia e fu obbligato a stampare a Padova. Accettò, infatti del libretto delle Amazzoni delle Isole Fortunate ce ne sono due versioni, una stampata a Padova, la seconda stampata a Piazzola, perché nel frattempo fece allestire la stamperia e fece istruire le giovani del Loco delle Vergini ad utilizzare i tipi, i caratteri tipografici per la realizzazione del libretto stesso. Quindi questo gabinetto di lavoro del ricamo nelle stanze di Pulcheria, dove lei sta con Giocaste e Cillene, rappresenta un fatto storico, quindi questa attenzione di Contarini a queste giovani che avevano bisogno di essere formate, che lui riteneva avessero dei talenti. La sua idea, chiaramente, l'avete capito tutti, era quella degli ospedali veneziani, il ben più famosissimo ospedale della Pietà, dove un altro compositore dava le sue energie e forze e scriveva la sua musica. In realtà però c'è anche una declinazione del principio del concetto delle virago amazzoniche, che in tutte le opere precedenti all'Amazzone delle Isole Fortunate restano solamente le donne estremamente mascoline e cattive. Invece nell'opera di Piccioli e di Pallavicino sono estremamente sfumate in una miriade di sentimenti, di affetti, di temperamenti che effettivamente le rendono personaggi a tutto tondo, non solamente catalogabili all'interno di una categoria, quella dell'Amazzone. Questa meravigliosa scena che si svolge nel gabinetto del ricamo colpì talmente tanto coloro che scrissero poi delle Amazzoni delle Isole Fortunate che il Mercure Galant addirittura stampò in una litografia l'immagine della scena che fu allestita per questo momento dell'opera, e ci rimane esattamente l'immagine di come fu
allestita la scena e il palco per questo gabinetto di ricamo delle Amazzoni. La scena, l'area a battaglia meravigliosa tratta dalla scena nona del primo atto, si svolge proprio in questo colloquio tra Giocasta, Cillene e Pulcheria, la quale viene informata che gli etiopi sono alle porte e loro stanno parlando di uomini, di amore, e in quel momento la reazione di Pulcheria è a battaglia contro gli etiopi, contro l'invasore e contro questo amore che ci distoglie dal nostro obiettivo. È la teatralità delle Amazzoni nelle Isole Fortunate che colpì tutti coloro che si stettero alla prima di quest'opera, che è passata veramente alla storia per i numeri che vi sto dicendo. Già 1000 persone di pubblico. Circa 15 sono personaggi principali che raccontano la storia. 100 Amazzoni coriste, 100 coriste donne per le Amazzoni, 100 coristi uomini per gli etiopi, 60 Amazzoni come comparse su cavalli veri, una dea che entra in scena a cavallo di uno struzzo vero, 2 macchine di scena a forma di nuvola per far scendere Giunone, che poi nell'ultimo atto scende da un carro, centinaia di comparse per i caroselli di guerra e ballerini e danzatori. Si parla di quasi 1 migliaio di persone che si ammassano alternandosi in questo palcoscenico. Deve essere stata veramente una cosa incredibile per chi vi stava assistendo. Ma non solo questo, la macchina teatrale. Il Contarini aveva fatto progettare un teatro che prevedesse delle quinte che avessero dei fondali che salissero, che si spostassero lateralmente, che scomparissero e che comparissero dal basso. Movimenti scenici continui delle quinte. L'opera si svolgeva in scene al chiuso, palazzi, vaste pianure, dice il libretto, arene gigantesche, ripeto il numero, 60 Amazzoni a cavallo che su un palcoscenico al suono dell'orchestra fanno un carosello di guerra. Quindi vi rendete conto che i numeri di queste Amazzoni fortunate non potevano che veramente lasciare senza parole e colpire tutti quanti i presenti. Questa è la ragione per la quale l'opera è costellata di momenti solo strumentali, alcuni lunghi, altri molto corti, tutti funzionali però al movimento
coinvolge la scena, tra cose assolutamente inaspettate, perché poi il libretto fu riscritto, anche l'opera furono aggiunte, ci sono in due momenti il Pallavicino aggiunge musica, la toglie, per cui veramente gli storici fanno anche fatica a ricostruire l'ordine mentale di come probabilmente le scene venivano anche realizzate, i vari cambi di scena. L'aspetto sicuramente interessante è tutto questo, resta comunque questo fulcro attentissimo e costante sull'aspetto dell'amore. Ed è l'area doppio affetto che in mezzo a tutta questa, in questo ciclo di musica che vi facciamo ascoltare, abbiamo scelto alcune di queste danze che servivano, erano tecniche per gli spostamenti di ordine scenico, ma abbiamo comunque voluto aggiungere due aree che fossero significative a questo tema dell'amore che percorre l'opera tutta di Pallavicino. Doppio affetto, cantata da Florinda, combattuta dall'amore, perché lei è l'esempio della follia d'amore, di colei che era rimasta scottata dall'amore, però il sapore ancora che ha di questo sentimento è talmente forte che sente ancora il bisogno di assecondarlo. E poi splendido l'aria di Auralba per la patria, che è una di quelle arie che compaiono successivamente nei fogli supplettivi, vale a dire vengono aggiunte da Pallavicino successivamente per contribuire ancora di più alla narrazione dell'opera. Si pensa che fino all'ultimo minuto della prima Pallavicino lavorò insieme a Piccioli nella scrittura per mettere in scena queste canzoni.
Altra aria ternaria in re maggiore, affidata ancora a Pulcheria. Coraggio è l'invito che Pulcheria fa alle sue amazzoni. È arrivato il momento di combattere. Il nemico etiope va sconfitto, ma questo nemico etiope, l'abbiamo capito, non è solo un nemico fisico, ma anche un nemico dell'anima, ed è quello dell'amore. Ormai Pulcheria ha già preso la sua decisione e sa già come andrà a concludere la storia, perché l'ha deciso lei, lo diceva al lettore, l'invito al lettore Piccioli all'inizio del libretto. Quello che poteva sembrare un segreto che il video era riuscito a carpire e comunicare al sultano, in realtà già era una decisione profonda di Pulcheria. Coraggio, costanza, mi spiriti ardire, nei campi di morte, ma presti la sorte, vittoria, vittoria, vittoria o morire.
Il palazzo è assediato, la battaglia è in corso, anche qui il libretto e il Mercure Galant ci racconta che nulla viene lasciato nascosto o all'immaginazione. La battaglia in furia sul palco e chiaramente l'esito della battaglia è a favore degli etiopi. La storia delle Amazzoni la conosciamo. Ma Pulcheria ha deciso e sa come salvare il suo popolo, ed è la proposta di nozze che fa al sultano degli Etiopi. La loro unione sancirà la pace, la salvezza per le sue Amazzoni e soprattutto la possibilità che quel mondo delle Isole Fortunate possa rimanere intatto e vivere con i suoi valori di libertà, di coraggio, di fermezza e di forza. Voglio guerra, è l'aria che ci lene, quindi questa donna che è sempre combattuta dalla follia d'amore canta prima di gettarsi nella mischia. Trombe guerriere, che è la richiesta di questi squilli di trombe che sanciscano una vittoria, ma che soprattutto è una vittoria sia, chiaramente per le Amazzoni non lo è perché hanno perso, ma è una vittoria perché abbiamo portato a casa il sogno delle Isole Fortunate e ne abbiamo sancito la salvezza. E poi abbiamo deciso di chiudere questo highlight, come l'ha presentato Mario, sulle Amazzoni delle Isole Fortunate, spostando un pezzo e chiudendolo con l'area conclusiva di Pulcheria, che ci racconta e ci dice riderò. Perché abbiamo deciso di spostarlo? Perché è veramente il messaggio che lei lascia alle sue Amazzoni. A dire il vero, Pallavicino ha fatto un sacco di spostamenti, ha aggiunto l'area di Giunone, con la quale avevamo già fin dall'inizio deciso che mai avremmo chiuso, perché dopo tanta musica, dopo tanti sentimenti, compare questa dea algida, come viene trattata da Piccioli e dalla musica di Pallavicino, che spegne veramente, come se tutto quello che avessimo vissuto fosse semplicemente un sogno e un fumo che dovesse svanire. Riderò, dice Pulcheria, riderò pure in pace, non penerò già più. Sento chi dice l'alma del cor, la dolcezza, ma ritornerà e ritornerà. Volerà pur un giorno il mio dolor nel sé, il dolor nel sé. Questa Pulcheria sconfitta è una donna che ha fatto una scelta per il suo vero e primo amore, il suo popolo. La cosa che a me è sempre stupito, dal momento in cui ho avuto la possibilità di vedere l'originale alla Marciana delle Amazzoni delle Isole Fortunate e poi il lavoro fatto da Céline con Ars Minerva nella trascrizione, è quanto scarna sia la partitura. Uno storico della musica direbbe che Pallavicino rispetta perfettamente quella che è la struttura dell'opera veneziana della fine del Seicento: recitativo aria, recitativo aria, recitativo aria, ritornello, recitativo aria, ed è vero, è scarnissima. Con i numeri che vi ho dato sulla scena del pubblico, gli strumenti coinvolti sono i violini primi, i violini secondi, in un passaggio una viola, il basso continuo, 2 arie per 2 timpani, la presenza di 2 trombe nelle scelte di battaglia. Quando in genere pensiamo alla grande opera, alla grande, e sembra che voglio giudicare l'opera di Pallavicino, dico quelle opere nello stile francese, l'orchestra quasi supera il numero dei protagonisti che sono presenti nella scena, per una massa sonora orchestrale potentissima. L'opera di Pallavicino invece è sottilissima nella sua scrittura musicale e sembra, e questa resterà per sempre la mia più grande curiosità, perché non potrò mai sapere, come quella sera, per quanto orchestrali ci potessero essere, in 3 parti riuscissero a sostenere una macchina scenica come quelle della Amazzoni Fortunate. È veramente, per me, restano dei grandi misteri rispetto alle altre opere di Carlo Pallavicino.
interessante però è comunque una che in quest'opera Pallavicino si consacra come un grande compositore della fine del Seicento con lo spiccatissimo dono della capacità di composizione melodica. Questo è proprio il suo talento più meraviglioso. Tanto che, scritta quest'opera per il Contarini, viene richiesto di ritornare a Dresda, tornerà a Venezia ancora per scrivere per i teatri veneziani, ma fondamentalmente la sua vita si svolgerà in Germania e lì rimarrà alla corte dell'imperatore fino alla sua morte a compiere il lavoro di Kapellmeister per la musica teatrale e per la musica sacra. Piazzolla sul Brenta ha un grande patrimonio da tutelare, da conoscere, perché fa parte delle proprie radici e appartiene a voi di Piazzolla sul Brenta. Il fatto che arrivino dall'America per scoprirlo è solo un dono per il quale possiamo solo ringraziare. Molte volte si dice sempre, adesso dico la grande banalità che nessuno, fortunatamente nessuno ha mai detto quando si dice, e lo dico perché voglio smentirlo, quando si dice che perché arrivano dall'America che non c'è la tradizione, invece non è vero, credetemi, non è vero. La storia della musica americana, negli anni in cui Pallavicino scriveva le Amazzoni, era una storia della musica viva e vivace, ed era musica barocca nel Nord America e nel Sud America. Quindi sono solo occhi diversi che vanno a cercare tesori da altre parti. Quindi, grazie a chi ha recuperato e ha avuto l'occhio fresco per recuperare l'opera di Carlo Pallavicino, perché oggi ne possiamo tutti quanti godere. Portatevela a casa, voi di Piazzolla sul Brenta, questo è anche il vostro patrimonio, queste sono anche le vostre radici, queste sono le vostre isole fortunate. Grazie. Voglio guerra, stragi e morti. Succede s'assaltar. Ti sfido battaglia. Ti sfido battaglia.
e perché sia la pace e perché sia palese quell'amistà che io ti prometto e giuro, stendo, o cara, la mano, e io te lo assicuro. A sì lieti successi, prode signor, pria che tu parta altrove, nei spettacoli usati, lieto ogni cor, le tue glorie applauda, col suon d'eco giulivo. Riderò pur in pace, non penerò già più, non penerò già più, non penerò già più, non penerò già più.
inviterei qui Vincenzo Sansone, Sasha Piccolo e anche la professoressa Anna Maria Monteverdi per un nuovo applauso che completa l'immagine di suono di quello che abbiamo detto prima. Prima che ampliate, per chi vuole approfondire la storia di Piazzolla, l'associazione ECTA si occupa delle passeggiate patrimoniali. L'associazione ECTA è preziosissima da questo punto di vista perché ci ha restituito una narrazione del 600 contariniano, ma anche della storia cameriniana, quella arco-industriale come la chiamiamo noi, quindi del periodo della nascita dell'industria a Piazzolla, quindi a cavallo tra 8 e 900. Seguite ECTA sul loro sito, nostro, ne faccio parte anch'io e me ne onoro, e quindi per chi vuole approfondire seguite la programmazione di ECTA. E come giustamente ricorda il direttore Cavinato, è stata creata una guida su Piazzolla che è stata recentemente presentata alla Regione Veneto proprio la settimana scorsa, se non vado errato, 2 settimane fa, che è stata proprio realizzata dalla Fondazione e con l'impegno dell'Associazione ECTA. Grazie a tutti per essere stati con noi.